Ma questa qui è assolutamente sì, ma assolutamente sì, assolutamente sì, assolutamente sì, assolutamente sì, assolutamente sì, assolutamente sì, domani mattina colazione, ragazzi, al mattino, inizio del mattino, altro che la notte, chi è che diceva quello del lato? E la martina, madonna, ragazzi, io inizio già il mattino, puoi immaginare fino a che ora arriva? Però giustamente mi dicono per due, ti sveglia la mattina, lascio se mi spiego, è un piccolo amore che ci sia la cubana, sì, è vero, è vero, è vero. Sono bello, sono bello, sono bello veramente.